Raul, tu e due amici avete messo in piedi una piccola attività per raggiungere un sogno. Sì, esatto, volevamo prenderci qualche motorino, ciao, però volevamo prima metterci da parte qualche soldo per prenderne uno, poi metterlo a posto e fare un po' più di soldi vendendolo, così potevamo raggiungere il nostro obiettivo. Quale somma avete raccolto? Quasi un centinaio di euro. Ma tu sapresti già mettere a posto un ciao? Allora, in teoria sì, perché comunque qualche base ce l'ho, e quindi sì, lo saprei fare. Quando hai visto la polizia locale arrivare a casa, cosa hai pensato? Allora, non ho visto arrivare perché ero in vacanza, però era arrivata un'altra volta, quando c'era il giorno della gara ciclistica, e non ci ha detto niente, gli abbiamo offerto una limonata, e ha detto Anche? di no, sì esatto, ha detto di no ed è andata via. Senti, hai avuto paura quando tuo papà è andato a parlare con gli agenti, ti ha raccontato insomma della visita e della diffida? All'inizio non ci credevo, poi ho capito che però era tutto vero, e paura no, però sono rimasto un po' dispiaciuto perché era una bella cosa, pensavo di poter andare anche avanti. Adesso hai in mente qualcos'altro? Adesso ho in mente qualcos'altro, no, però speriamo nel meglio. Ci troviamo in compagnia di Andrea Zorzini, ex vice sindaco di Pradamano. Pochi giorni fa che cosa è successo? Ma dunque, allora, era sabato mattina e come ogni sabato io mi reco alla Casa dell'Acqua qua vicino, che tra l'altro è un incrocio di un sacco di pradamanesi, ma non solo, perché comunque qui passa l'Alpe Adria ed è meta di fermo di tantissimi ciclisti. Ad ogni buon conto, come ogni sabato stavo prendendo l'acqua naturale frizzante della nostra casetta e mi sono accorto di un piccolo tavolino con 3 ragazzi. Terminata la raccolta dell'acqua mi sono fermato e un attimino ho parlato con loro. Era posizionato alle tue spalle? Era posizionato alle mie spalle, esattamente all'interno della casa di Marian, di un amico, per cui diciamo così totalmente in sicurezza, vista anche insomma la pericolosità di questa strada, e quindi da ragazzi coscienziosi si erano messi all'interno del portone. Ad ogni buon conto mi sono avvicinato, ho chiesto loro cosa stessero facendo e con una naturalezza incredibile mi hanno detto che hanno deciso di dare limonate, qualche dolcetto, un caffè, con lo scopo, parliamo di ragazzi di 13-14 anni, con lo scopo di raccogliere un po' di soldini e acquistare 1 o 3 motorini ciao per poi andare in giro per il paese, magari mettendoli a posto, e devo essere sincero, mi si è aperto un po' il cuore. Da cinquantenne, avendo avuto anch'io il ciao, ho un po' rivissuto quello che stavano vivendo loro, vivendo loro, questa voglia di libertà e questa voglia di essere un po' dei ragazzini un po' più grandi, un po' più liberi, e quindi visto che era presente anche la mamma, ho chiesto se volesse avere un po' di pubblicità sui social, Facebook e Instagram, e chiaramente abbiamo pubblicato di concerto le loro volontà, insomma, per dare un po' di visibilità a questa cosa che nei giorni successivi ha dato un buon riscontro, perché tantissime persone si sono recate. Il sogno dei 3 amici però si è interrotto quando? Il sogno si è interrotto quando 3 giorni dopo, una mattina arrivo a casa e mi trovo i vigili urbani davanti a casa che mi hanno detto: guardi, abbiamo una diffida per questa cosa qua da non fare più, insomma, perché i ragazzi non avevano un'autorizzazione per la somministrazione di bevande e cibo al pubblico, insomma. Quindi lei è il papà di Raul, lo spieghiamo, è uno dei 3 ragazzi intraprendenti. Con un cartello, su un grande cartone, hanno scritto limonata, caffè e biscottini, tra l'altro fatti da loro, e offerta libera, e si svegliavano alle 5 del mattino appunto per preparare la limonata e poi ovviamente il caffè quando il passante, quando i vicini chiedevano.
Senta, come stavano andando gli affari, tra virgolette? Ma guardi, credo assolutamente bene, perché chiunque passasse di qua e chiunque li abbia visti si è fermato e non necessariamente ha preso una limonata o piuttosto che un caffè, e hanno fatto anche delle donazioni, in particolar modo un signore di qua di Pradamano ha fatto una donazione con la promessa fatta dai ragazzi che quando avrebbero acquistato il ciao sarebbero andati davanti a casa sua a sgasare. Ma come mai questa passione proprio per il ciao? Guardi, hanno la passione proprio per la meccanica, tant'è vero che uno, cioè parlo per mio figlio, dice da grande vorrei diventare meccanico della Formula 1 e quindi vorrei iniziare ovviamente con le basi, quindi in questi 3 ciao c'era anche una premessa che uno di loro fosse, diciamo, rotto, che avesse il motore non funzionante, così loro l'avrebbero aperto, l'avrebbero smontato e avrebbero messo a punto il ciao. Cosa insegna questa vicenda? Questa vicenda insegna soprattutto quello che ci hanno insegnato loro quando sono venuti a sapere che li hanno praticamente fermati. Hanno detto non importa, troveremo altre vie per arrivare ad inseguire il nostro sogno.